Ci siamo lasciati, cari amici, nella scorsa puntata di 37 gradi e mezzo nel piazzale dell'aeroporto di Fenoso di Oristano con il presidente Giorgio Gaviano e adesso andiamo ad esplorare un po' il cuore pulsante di questa struttura, presidente. Stiamo entrando attraverso il metal detector che giustamente suona perché abbiamo qualcosa di metallico oltre il microfono, magari le monetine giustamente suonano. Ecco, qui siamo, come dicevo prima, Presidente, nel cuore pulsante dell'aeroporto. Prima, nella scorsa puntata, io le avevo detto che qualcuno ha storto il naso e ha detto che probabilmente si è avuta troppa fretta di far partire l'aeroporto. È così o è tutto funzionante? Anche qui le strutture vanno bene? Le strutture vanno bene, mancano ancora tante cose, tanti servizi che devono essere completati e portati avanti. Dovremo realizzare qui a fianco subito la nuova aerostazione partenza, perché questa è chiaramente una stazione provvisoria, e poi dovremo realizzare molti impianti che consentiranno il funzionamento della pista e dello scalo sotto tutti i punti di vista, quindi completamente anche nelle ore notturne con l'arrivo dei voli di notte e sotto gli altri aspetti della sicurezza, tutti quelli che sono attualmente garantiti di giorno lo saranno a breve anche di notte. Ecco, tra l'altro, cari amici, siamo arrivati in un momento in cui fervono i preparativi, vediamo delle persone al check-in che stanno preparandosi per l'imbarco. C'è un volo tra poco, Presidente? Tra poco c'è l'arrivo del volo da Roma e poi ripartirà il volo per Pisa. Quindi quanti collegamenti abbiamo con la penisola da Fenoso? Oggi come oggi abbiamo, alla data odierna, abbiamo 2 collegamenti per Roma ed uno per Pisa. Un altro dei problemi che viene evidenziato in questo periodo è appunto lo slot, cioè il corridoio aereo per Roma, soprattutto Roma è molto importante, tantissimi, la gran parte dei passeggeri, almeno a questo punto, in questo momento, pare che sia diretta a Roma. Ecco, questo orario del volo, le 9:40, molti dicono che sia troppo tardi, insomma, per raggiungere la capitale. Cosa si può fare in questo senso? Diciamo che tutte le tratte che sono tratte sperimentali, anche quella di Roma, da Oristano chiaramente non era partito nessuno per Roma fino adesso. Roma, Pisa, sono tutte tratte sperimentali che vanno testate nel senso di vedere quello che è il beneplacito da parte dei passeggeri, che chiaramente possono solo aumentare o diminuire a seconda se trovino bene o no. E per quanto riguarda Roma è la tratta che sta andando meglio ed ha già ottenuto dei grossi risultati. Viaggiamo spesso e volentieri con l'aereo pieno e quindi con certe situazioni abbastanza chiare. Non so, adesso la possibilità di aprire altre tratte c'è, abbiamo ottenuto anche gli slot necessari, però dobbiamo fare il passo giusto, diversamente corriamo il rischio di andare incontro ad eccessi di spese che non possiamo garantire, per cui piano piano cerchiamo di andare avanti. Signora, da dove viene lei? Io vengo da Sedilo, però vado a Firenze e ora vado a Pisa. È 50 anni che vengo in Sardegna e questo è un regalo, l'aeroporto nel centro della Sardegna, l'ho sempre desiderato. Quindi è contenta di questo servizio? Felice. Adesso lei va a Roma e poi deve cambiare aereo? No, vado a Pisa. Ah, va a Pisa, perché il volo che parte... Io faccio Oristano-Pisa e a Pisa viene mio nipote a prendermi, vado anche a Firenze. È un attimo. No? Una grande comodità, quindi. Ma durasse, io sì. Perché dice durasse? È convinta che non dura? No, sono convinta. Comunque la gente fa anche così, queste chiacchiere. Io sono contenta che hanno fatto l'aeroporto a Oristano. L'ho desiderato come un giocattolo dei ragazzi e sono contenta. Grazie signora, buon viaggio. Lei, buongiorno, dove sta andando? Dov'è? Da dove viene? Io sono di Oristano, però lavoro a Firenze e quindi rientro su Pisa. Quindi è una grande comodità anche per lei? Sì. Che tipo di lavoro fa a Pisa? Architetto. Quindi a Firenze. A Firenze si sposta diciamo molto spesso? Ora, se le opportunità di lavoro qui fossero maggiori mi muoverei anche più spesso, però comunque sia, sì, è comodo ed è piacevole avere il servizio su Oristano. Com'è il servizio? Lei ha già preso il volo? L'ho preso, sì. No, perfetto, va benissimo.
A bordo le hostel sono belle, sono gentili, sono cortesi, vi passano il caffè? È stato un buon servizio, sì. Anche il decollo e l'atterraggio è stato comodissimo. È puntuale? Puntualissimo. Benissimo, grazie, buon viaggio anche a lei. Arrivederci. Presidente, ma chi vuole prendere un aereo da Fenosu per recarsi a Roma o a Pisa, come deve fare? Viene qui direttamente in aeroporto per acquistare il biglietto o ci sono altri sistemi? Il principale sistema di bigliettazione è quello che viene svolto via internet, perché ci sono i collegamenti, un cittadino da casa con il suo computer può rivolgersi al sito flyoristano.com e da lì procedere a fare il biglietto così come normalmente avviene, oppure si rivolge in agenzia per poter fare i biglietti. Tutte le agenzie possono fare i biglietti su questo sito e per i voli da Eurostano. È facile che nel giro di, entro l'anno sicuramente, ma ritengo molto prima, riusciremo anche ad avere anche il sistema di bigliettazione qui in aeroporto, per il quale stiamo già predisponendo gli opportuni contatti e tutto quello che è necessario. Ecco Presidente, c'è un modo per risparmiare? Fare il biglietto in aeroporto direttamente oppure tramite il supporto magnetico internet? C'è una differenza di prezzo? No, normalmente non c'è differenza di prezzo, perché il prezzo è quello che dell'agenzia avrà la sua percentuale, i suoi diritti e li avrà detraendoli dal costo del biglietto normale. A che ora parte il primo aereo da Fenosu, Presidente? Il primo aereo per Roma. Il primo aereo per Roma abbiamo ottenuto recentemente un anticipo dell'orario del volo, perché mentre prima partiva alle 9:40 adesso parte alle 9. E questo è un premio che abbiamo avuto come riconoscimento per la puntualità nel servizio prestato, per cui riusciamo ad arrivare a Roma in orari validi per poter passare la giornata lavorativa. Lì il cittadino che vuole andare può farlo in questo modo. È facile che riusciamo a ottenere un'ulteriore anticipazione a breve, però finché non ce l'abbiamo dovrebbe essere alle 8 del mattino la partenza. Questo è un orario che sicuramente andrebbe molto meglio per le tantissime persone che si devono recare a Roma per questioni di lavoro, perché partire alle 9, 50 minuti almeno di volo tra operazioni di atterraggio, decollo, insomma passano almeno quei 20-25 minuti, insomma a Roma uno arriverebbe, sarebbe operativo non prima delle 10:30. Certamente, ma gli slot vengono assegnati a livello internazionale e vengono assegnati un anno prima normalmente. Noi abbiamo aperto l'aeroporto a giugno, per cui siamo in coda e stiamo cercando piano piano di scavalcare gli altri posti, gli altri che hanno questi slot. Ci hanno già riconosciuto questi, sono grossi passi avanti. Bene, anche con questa puntata di 37 gradi e mezzo abbiamo concluso, ma non abbiamo ancora concluso di esplorare questa nuova realtà che è appunto l'aeroporto di Fenosu di Oristano. Ci vediamo, carissimi amici, continuate a seguirci per la prossima puntata di 37 gradi e mezzo.